Pioggia di stelle per la terza edizione del Sicilia Jazz Festival. Si inizia con Peppe Servilio, Malika Jan, Tony Adley. Inaugurazione il prossimo 13 gennaio al Real Teatro Santa Cecilia e poi da Gregory Porter a Marcus Miller e Manhattan Transfer. Il festival è dedicato alle produzioni orchestrali ai giovani studenti dei conservatori siciliani. Tanti giovani protagonisti dell'edizione 2023 finalizzata ad avviare un processo teso ad innovare il sistema produttivo musicale nazionale che ancora oggi esclude le produzioni orchestrate di musica jazz. Il festival vedrà protagonista l'orchestra siciliana dal 23 giugno al 2 luglio per il terzo anno consecutivo dopo i grandi numeri delle precedenti due edizioni che hanno visto passare le presenze paganti da poco meno di 30.000 a 40.000. Gli incassi da 38.000 euro a 147.000 euro. Il numero degli eventi da 56 a 100. Il numero delle giornate lavorative offerte ai mucisisti e residenti passare dai 693 ai 1118. Inoltre dal 13 al 26 gennaio si svolgerà per la prima volta in assoluto l'anteprima winter del Festival 2023.